Orco Dio Aspetta, dipende Se volete fare il survival lì, quel cazzo che è Io sono già classificato, potete fare voi C'è per cross, sì HA! Ciaooo! Eh, no, no, perché... Hai visto Rodol? Hai visto Rodol, Pew, che fin ha fatto? No, non lo classificate ancora No, neanche io quello No! Eh, mi ha dato... Vuoi esplendere il traditore? Sì! L'hai buttato fuori! Sì! Bellino, cazzo Due in motore blu Uno in motore giallo No, scusa, blu blu, siamo in giro No, no Uno in top dinamo, mi sa Si sta nascurando il motore blu Mi si è inceppato il BR Non ho ben capito il perché Traverso il motore mi sa uno Dinamo, alta Eh, tre in dinamo Uno in motore blu è due in dinamo Puttana Sì, riusciti Il motore blu è sempre basso Non c'è Qua non c'è Cazzo, sono dietro io Eh, ricordo che non ha amante dei posteriore Lui ha amante di posteriore No, amore il tic Il tic con la famiglia Ho appena fatto un backsmack all'invisibile Nooo Fammi scaccolare un attimo La guarda ti cura Il 27 di ottobre tra l'altro È morto, quello qua è sparito però Sì, praticamente è uscito alle 5 Ho giocato per un periodo Poi... Io proprio lo schiaccio e basta Mi devi cercare C'è la seconda volta che uccido l'invisibile No a crashare, per favore Abbi la pazienza Comunque c'è troppo tempo di spawn No, che crash Ma in generale c'è quel cazzo di gioco C'è troppo tempo di spawn Ma in generale no Per fare Octagon È troppo tempo questo Fatto Perché tu dovresti poter farli SETTE EURO Lì, attarito L'incoramento Sì, è che quando lo vio Quando lo partire l'incoramento fa Ah, l'incorazione Eh, gioco Non esce il mio conto NINJA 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 Mi ha messo platino 3 Eh, avevo detto che volevo mettermi qua Mi ho messo qua Let's go I'm free I'm little free